Buoni amici si incontrano, di vecchia data, dopo 30 anni che non si vedono più, uno incontra l'altro e mi dice Oh Svan, come va? Va bene Svan, ti senti? Vieni a me stasera, che è un pezzo che non ci vediamo, no? Sì, vieni, vieni, posso portare qualcosa, portate bene un po' di veine, no? E va bene, viene volta, viene volta. Svan va a volte da un amico, a un certo punto è alla tavola, si mangia, si corre la massa e Svan mi fa malamogli, amore, amore, portami la frutta, amore, amore, portami il dolce, amore, amore, portami la grappa. E l'amica Svan fa, cazzo, dopo 30 anni di matrimonio ancora c'è un amore, ti senti, guarda, sono scorto come cazzo nel cima.